Musica Udite e udite genti di queste contrade lo impedano e veico oggi va a caccia con il falcone accorrete tutti al castello grande spettacolo di falconeria viva l'imperatore Musica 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 genti di queste contrade lo imperatore Federico oggi va a caccia con il falcone accorrete tutti al castello viva l'imperatore che i i i i i i i i fra poco l'imperatore emanerà un editto di caccia con il falcone viva l'imperatore vanno fatto ex federicus dei grazie a Romanorum imperator sempre Augustus et Sicilia rex ad episcopo et clerici et baroni et conti et cavalieri per nascimento gentile et virtuositate ad omnes homini fideli nostri in omnes virtuositate copiosi et cortesi ad omnes homini esperiti magnifica arte cumabitus a canettieri et strucceri a trombieri et giullari sonatori ex omnes maniera et paese genti all'universitate d'esta terra volturina cum omnes sua civitate bordi et castella di quali con perfetta fabbrica furo pro per nostro desire edificati su franziori colli desto territori delle dusta et claritate pro per nobilitate di genti a che codeste genti adano l'utrigamento de bona costumanza et sustentamento in virtude et cortesia pro per iubilo ex coret infinitamente ordiniamo che fatto sia vanno su per questa terra la imperiale caccia li volatili minuti li falconieri virtuosi qui ex omnes contrate di signore et remote qui vi perverranno stante nostra legge et bona costumanze domini senza viltade et movage fallo abilmente faranno costamento ad sevagine in ansia lo imperato qui alla corte sua propria appella omnes et a omni et madonne gentili i li prete et boschio intra le castella di Melfi Venusia et l'accus penstis omnes adveggono volantieri in ansia la turre leggiadre venati di virtuosità datum in Melfi anno domini 1242 2 2 2 3 3 2 3 3 4 5 5 6 4 5 6 5 6 6 6 7 7 7 8 8 8 9 9 10 9 12 12 12 13 14 15 15 15 15 16 18 18 19 19 20 20 20 20 20 21 21 22 22 22 23 23 24 25 25 25 Oh, oh, tottus clade, oh. Jam amore vivi male, tottus clade, oh. Davos, provo, savore, scordere, oh. Sire filomena protempore, Surghe candilena de prectore. Oh, oh, tottus clade, oh. Jam l'amore vivi male, tottus clade, oh. Davos, provo, savore, scordere, oh. Tempore blumari, vir patiens, animo vernali, lastiliens. Oh, oh, tottus clade, oh. Jam l'amore vivi male, tottus clade, oh. Davos, provo, savore, scordere, oh. Veni, domizella, cum gaudio. Veni, veni, pulcra, iampere, oh. Oh, oh, tottus clade, oh. Jam l'amore vivi male, tottus clade, oh. Jam l'amore vivi male, tottus clade, oh. Jam l'amore vivi male, totta, oh. Jam l'amore vivi male, tottus clade, oh. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.